Cioè, io avevo il contenuto per questo video che tipo si vedrà adesso su YouTube Ho preso il Diamond mentre non registravo e mentre ero in live Ma è possibile? No che non è possibile, è uno scam È uno scam questo E ci sono arrivato come predictato in solo Q2 Prima ancora del full stack Oh, Roccaforte è proprio la mattinata? Sì, però se mi sparano anche da dietro non c'è senso Cioè, vedi, uscivo lì dalla battiera A e già guardavo a B Eh, B è morto? Vai, contestala, contestala Provo a contestare il C se ce lo faccio Perché i miei compagni mi sparano da dietro? Perché mi devono sparare da dietro i compagni? Questo ho camperato in B Questo ho camperato in B Questo ho camperato in B Vabbè Abbiamo tutto? Il modo migliore per tenere B È stare fuori A tra A e C E fare i longshot I bersagli sono lato Eh, vabbè, uno è scudato verso B Corridoio Muori Buona Sopra B, dentro B Eh, vabbè, vabbè Vado per B Vado per B Sono sul lungo Sinistra Corridoio io Arrivo Occhio, occhio a C, occhio a C C, C, mid Mid B Sopra Non muore Presi due mid Vado per C Vai, Sve Sto dietro Sì, era fermo all'angolo Era fermo all'angolo Ho visto l'alleato che mi sparava Ho detto, che cazzo mi spara l'alleato? Poi mi sono girato Mid, mid, lama, lama sotto di me È one shot, one shotissima Due corvo a corvo ne ho fatto Due così, sullo stretto Vabbè È contestata, Cipro È contestata, è contestata Vabbè, c'è quello con la lama Non succede, c'è quello con la lama Peccato Vabbè, niente B, allora Dietro di te? Eh, dietro Eh, non ce l'ho più Non ce l'ho più, l'ha finita Bravo Prendono B gli alleati Dai che ce la facciamo Dai che ci siamo Gira su, va Occhio a me need, occhio L'ho cagato sotto Un altro Lo so Non è morto È scudato in A È craccato Bravo, bravo Prese Bloccato quello che era in A Ok Giriamo, giriamo Ancora Passo da sotto Aio Sì ma Ora Prendo A Vanno in C, vanno in C, vanno in C Vanno sotto, vanno sotto Ce l'hai fatto? No, stanno andando in due in C Devo bloccarli Sì ma Non gli entra il colpo Non gli entra il colpo L'ho ucciso io Vai, vai, vai Confermalo, vai Vai che forse la vinciamo Forse la vinciamo Forse la vinciamo L'avevo detto che era winnable questa Dai, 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 dai Dai, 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 dai Vinta, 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 vinta È vinta È vinta Mamma mia che kill Ma Che recupero Che recupero Che recupero Lo lascio a manino Gli ultimi 20 secondi Mamma mia Gli ultimi 20 secondi Io gli ultimi 3 minuti e mezzo Lo lascio a manino Io non ho più l'età Per questo genere di partite Io ve lo dico Cioè io sono un'età Non me lo posso più permettere Ma quanti punti mi ha dato Un botto Sono quasi a metà di diamante 1 Ragazzi, siamo abbonati a Teschio? Abbonamento, sì Allora Non so Cioè su 5 partite 7 sono Teschio Vado allo Spanker Vado allo Spanker Preso allo Spanker Preso uno Preso un altro Uh, tripla Tripla, tripla Che doppio Ok, uno in In corridoio Lo chiudo, lo chiudo Eh, ma ne hai dato Apre quel Teschio Vai Sono del Teschio Sono il mio Sono del Teschio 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 Eh, quello del Teschio è lo Ok, ce n'è un altro Fatto, fatto, fatto Perfetto, perfetto Perfetto Occhio, Zena Ci sono? Lasciami giocare Sì, sì, sì Occhio da Mid Testa Non giocare troppo Qua Tranquillo Spanker, spanker, spanker 2 mid, 2 mid Mid Basta 1 gioco Sopra Ok, da 1 Occhio da arcade Occhio da arcade Ok Occhio dalla via A destra, a destra, a destra Da vicolo, vicolo, vicolo A destra Sono in due Sì, vicolo a destra Uno mid Mi ha fatto, mi ha fatto dalla fiancola Raga, ve ne ho lasciato due low Due low Sì, a prendere le plasma E ne dare il posto Fatto, fatto, fatto Prendetela Prendetela Ok No L'ho one shotissimo io, eh Morto, praticamente Zena, vai, vieteli, si riesci Sì, è preso una scorsa Mild, la Mild, arrivano Ok Vietano No, no Buona Bravi Bravi ragazzi 8 mid È sul bulldog, è sul bulldog Bersaglio individuato Lui lo sapeva che arrivavo là Lui lo sapeva Lui lo sapeva Prende il laser Eh, va verso il George Eh, sta recuperando Ho le plasma In generale Ci faccio Aspetta, non le date Non le date Dove lasciare il plasma Va bene Aspetta, vado mid Dove mi ha uccito? Il teschio è caduto Guardatore alleato abbattuto Ok, facciamo così Gioco in queste terrazine Faccio danno Sì, vedo mid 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 Io sono da solo Preso il teschio Preso il teschio C'è l'altro compagno Lui Uno dalla Mi arriva da sotto A Del metro Non sto distraendo Non sto distraendo Eh, sto cercando di arrivare Ma Sono tutti a due one shot Preso, preso Sono tutti a due one shot Un one shot quello Vai, ho il teschio Il teschio, ragazzi 10 secondi 10 secondi Dovete darmi una mano Torno indietro Torno indietro Non sta Ok, sei lì Sei lì Va bene Eh, l'ho, l'ho Sul teschio L'ho Scudato, scudato Due scudati Due scudati sul teschio Ce l'abbiamo? Ce l'abbiamo? Passatevi il teschio Su, eh, lancialo Ma non c'ho la sciola, c'ho la fatta Sarai? Ok Bravi, raga GG GG Oh Ah, raga Non mi sembra vero Il diamante 1 Pure sulla Sulla coda aperta Sulla playlist aperta Mamma mia Non mi sembra vero Il doppio diamond Pulitissimo E adesso si punta all'unice Ancora Teschio Dai, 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 dai Su Sono sopra il teschio Teschio Ce l'ho Preso quello col teschio No, è invisibile Ne ho uno invisibile È uno invisibile sul teschio No, ormai ci sono E' ucciso C'ho la lama, raga Dov'è? Su Ok, Zena Occhio La monilla lo possono arrivare, eh Siamo scoperti Ce l'hai davo, ce le scoprerà Lo so, lo so Va via Lancio una granata Giriamo, giriamo, giriamo Eh Stuccato, stuccato, stuccato Con la lama No, sono morto Però l'ho stuccato Buono, vai, vai, vai Preso il sumoninello Preso un altro sumoninello Bravi GG Bella chiusura Dai, raga Anche sul secondo turno Preso, preso, preso con l'invisibilità Madonna cosa gli ho fatto a questi Quello col teschio, quello col teschio Quello è la blade Morto uno Teschio, cavolo Un lante da litta Teschio è da sola C'è la lama? Non me la mia che sono invisibile Mi arrivano nade Eh, ha un preparato Come aveva visto Quando lo ha l'ama Potrei ruotare ma è rischioso Ma tiene il teschio Tiene il teschio Arriva da sopra Da sopra anche Eh, mi sono chiedendo Eh, ma ha chiuso da sopra Non l'ho sentito Zero sound Arriva davanti a te Raffa Finito Sì, uno dalla turbina Uno dalla turbina No, ne ho anche una che sta crossando a destra Vabbè, sì, ma È craccata, è craccata Raffa, c'è noi due là sopra Lo so Eh, palacore con c'è Io sono in batteria per prendere il teschio Vai, vai, vai Prendi, prendi Raffa, dami, raffa No, più Eh, ti ho mi dato Va bene, va bene Non muore Batteria, batteria Eh, sono morto Bello spawn Sono stra low Eh, vabbè Questa m'ha seccato Questo turno rischiamo di perderlo Occhio Prova di pochi secondi, raga Dai, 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 dai Fatti anche l'altro Fatti anche l'altro Ci sono? Ho fatto tripla con l'altro Scusate Bravissimo Ti copro, ti copro Non è morto Sì, siamo tridati Buona Bravo, hai fatto la giocata Hai fatto la giocata sua Tripla così Hai realmente salvato la partita Nice No, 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 no